Di Gianluca Braschi, quaranta estati Quando quaranta estati sonnacchiose, tronfie e barocche di zampilli obliqui da buffi mascheroni di fontana, marmore, reverse alla caldana, esauste come i petali alle rose, ormai quasi avvizziti, nei deliqui della calura, guarderanno storto il mio convoglio su un binario morto, in fuga sarò ormai per l'isola felice, l'indo, camiro, yaliso riunito avrò di nuovo in rodi, ed è già un mito, con lo sguardo rinato di fenice, dal fondo scruterò blu della baia, quanto di sopra al cielo l'oro appaia.